Buon pomeriggio e benvenuti a tutti all'ippodromo Arcoveggio di Bologna. Oggi assisteremo al 29esimo convegno 2026 e questo convegno partirà con la prima corsa, il premio Bestac, una dotazione di 4.620 euro riservata a cavalli europei di 5-6 anni, vincitori da 5.000 a 15.000 euro in carriera. Una corsa sul miglio e quindi l'Autostart sta aspettando i cavalli nella retta delle scuderie. Andiamo a vedere il campo dei partenti. Con il numero 1 King of the Rail Manuel Pistone, appoggiato al betting a 2,5 in questo momento la sua quota, poi col numero 2 Frullino Maurizio Visco e col numero 3 Eliseo DVS Roberto Vecchione. Numero 4 Felix K, il favorito della corsa, in questo momento a 2,20 con Ciro Paragliola. Il 5 è Elert Ama con Lamberto Guzzinati che ritorna oggi in pista e il numero 6 è Enandoan Greghi con Gennaro Pacileo. La seconda fila è per il numero 7 di Falcon Baldone con Filippo Monti. I cavalli si stanno avvicinando all'Autostart, tutti nella direzione di corsa, ed ecco che si accendono le luci e i cavalli, chi più vicino chi più lontano, incominciano a prendere l'andatura per avvicinarsi alle ali dell'Autostart che ha preso movimento. Ancora i cavalli sono abbastanza poco raccolti, si stanno avvicinando in questo momento che siamo a metà della curva e l'allineamento dietro l'Autostar si sta perfezionando. Sarà molto interessante vedere allo stacco della macchina perché il via sarà sicuramente uno dei momenti cruciali di questa corsa. Accelera la macchina e ora abbandona i concorrenti a quella che è la prima corsa, molto veloce al via King of the Rail che tiene la testa alle sue spalle, si mette Frullino, così prova a fare Maurizio Visco e nella terza posizione prova a scendere Eliseo DVS ma viene impedito, anzi Eliseo DVS è rimasto attardato al via e quindi rimangono davanti Manuel Pistone con King of the Rail che arriva ai primi 200 metri in 14,3, quindi partenza abbastanza svelta e adesso a sua destra arriva Felix K con Ciro Paragliola che non è riuscito a trovare la corda per cui si dovrà assorbire tutto un viaggio di 1600 metri probabilmente a destra. Siamo a 400 metri 29, comunque l'andatura non manca. King of the Rail ovviamente non ha lesinato l'andatura fino a questo momento, anche per rendere ovviamente più difficile la risalita esterna del favorito della corsa Felix K che ora arriva al sediolo del leader della corsa e siamo ancora 15,2 per la curva, un rallentamento c'è stato, ora Manuel Pistone prova a portare un po' il cronometro alla sua destra c'è comunque Felix K che cerca di non fargli prendere fiato, arriviamo agli 800 metri in 58,4, comunque rallentamento molto parziale perché all'andatura stiamo andando da 1,13 e ci stiamo avvicinando al chilometro. Gli altri seguono, abbiamo alla destra Enandoan Greghi che sta cercando di prendere la scia di Felix K che continua ad attaccare, 1,13,3 per il chilometro, sembra un po' in difficoltà, non risponde ai comandi l'allievo di Manuel Pistone, King of the Rail, e Felix K cerca di mettere la figura davanti ma non ha ancora completato il sorpasso. Quando arriviamo agli ultimi 400 metri, 14,9 per la retta delle scuderie, sta cercando disperatamente di completare il passaggio al primo posto. Felix K riesce a farlo ora ma comunque tiene ancora qualcosa dentro King of the Rail e i due cavalli continuano a darsele di santa ragione ma sembra ovviamente scorrere meglio l'azione di Felix K che entra primo in retta d'arrivo. 15,6 per la curva, Felix K ovviamente l'ha vinta la corsa, deve far arrivare il palo, Felix K se la porta a casa davanti a King of the Rail, al terzo posto Frullino che anticipa l'avanzata di Enandoan Greghi, quindi bella vittoria di Felix K a cavallo atteso, era il più appoggiato al gioco. Ciro Paragliola per Jenny Riccio della proprietà di Nicola Carofano per questo maschio ovaio di 5 anni da Ridley Express e Britannia e K.